L'azienda, il prosciuttificio Prolongo, nasce nel 1957 per volontà di mio nonno, che ha iniziato a voler produrre prosciutti in proprio, e piano piano, prima stagionandoli nella casa, nella sua soffitta, lavorando per gli altri per conto terzi, e poi cominciando a fare i suoi e vendendoli per sé. E successivamente mio nonno, con l'aiuto di mia nonna e tutta la famiglia, hanno dato via l'azienda e costruita piano piano con tanti sacrifici. Mio papà ha continuato, ha preso in mano l'azienda e ha permesso negli anni di continuare a lavorare bene i prosciutti, di esportarli un po' in giro in tutto il mondo, non solo qui nel Friuli. E poi nel 2001 sono subentrato io, che ho cercato di mantenere tutti gli insegnamenti che mi sono stati tramandati, cercando però di migliorare dove possibile la qualità o il rapporto diretto col consumatore, aggiornandolo un po' ai tempi nostri. E successivamente adesso sta entrando in azienda Arianna, mia sorella, e si spera che potrà portare la sua conoscenza per uno sviluppo ancora maggiore nel futuro, senza dimenticare che comunque non andremo a fare tanti prosciutti in più, ma cercheremo di farli sempre meglio.